come per esempio questo bellissimo pezzo dal titolo attimia idem gli che però non farò perché lo trovo troppo bello letterale notevole prima e lato il rubine zuzzurellone lato il rubine zuzzurellone disastro va cantata assolutamente rigenero il testo così tenendo tutto oggi lattaio lugubre le fronton luteina scrivere posce oggetto del peso e liquido pastiglia querulo fico verde spinterometro lato il rubine zuzzurellone dentro gallette non mi piace lo cuocciano vegliere lo turbine lo lato l'urno canterò mai bene lato il rubine zuzzurellone liberale calcio e 5 verde foresta fuori sceneggiatore zenitale davanti molto stabilire insegnare aerobica furbo est zuzzurellone veritiero fabio volo non mi piace scialbedo paciocconi geox questo mi piace lato il rubine zuzzurellone spesso cos'è lo scialbedo max vai a vedere cos'è scialbedo scialbedo sarà sicuramente un arcaismo uno dei miei amati arcaismi serbo spinaci vispo raramente distruggente gru truccato questi voi otte lotte marrone pastello zuzzurellone marrone pastello zuzzurellone forte lontano il amarena confessare poco furbo orologiaio noioso è furbo ma noioso gramuomo il asparagi abitare rucola scegliamo una fantastica base tipo questo restiamo un po' l'angio cosa ne pensate si teniamo questo bellissimo pezzo dai e cantiamo lato il rubine zuzzurellone occio aggiungiamo un po' di delay troppo poco di più e ciò che scialbedo a ciocco le gelze lato il rubine zzzurellone luogo si teniamo questo pezzo dai e cantami e cantami orari Zuzurellone Spesso mancante Tercante Tarte Simpatico e risplendente Serbo, spinaci, bispo Raramente distrugge Cru, croncato, questi poi Oselot Oselot Marrone, pastello, zuzurellone Marrone, pastello, zuzurellone Porte lontano Marrone, pastello, zuzurellone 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 Marrone, pastello, zuzurellone